ragazzi! Buonasera e benvenuti alla quarta puntata del primo Varietà su Instagram. Io resto a casa show! Sigla! Questo momento un po' particolare, dobbiamo stare in casa ad aspettare. Se la TV ti annoia o ti avvilisce, tranquillo, prima o poi tutto finisce. Io resto a casa show e mi divertirò, sarà un piacere essere asociale. Io resto a casa show e mi rilasserò finché non tornerà tutto normale. Oggi iniziamo col botto. Musicista, cantante, tale scout. Ma per noi rimarrà sempre il figlio dei Pooh! No! Francesco Facchinetti! Allora, eccoci qua. In questo periodo di quarantena ho deciso di fare qualcosa che non facevo da anni, cioè scrivere una canzone e cantarla. L'ultima volta l'ho fatto forse 10 anni fa. Però ho scritto un pezzo veramente pazzesco, una roba completamente nuova, secondo me spaccherà, e mi sembrava giusto, nel frattempo mi arrivano anche delle mail, mi sembrava giusto fare quest'anteprima, insomma, Io resto a casa show. Allora, il testo l'ho scritto, ce l'ho qua, perché non voglio sbagliare le parole. Vado, 3, 2, 1, go! Apri la tua mucchina e le mani strofina, metti la mascherina, non uscire da casina. Passo avanti in salotto, poi nella stanza da letto. Se c'è voglia di festa ci affacciamo alla finestra. Sta crescendo il pancino, mangio il quinto panino. Se non esco di casa mangerò tutta la spesa. Porta in alto la mano, c'è amore, da Palermo a Milano. Anche in quarantena resto casa show, va in scena. Thank you guys, I love you so much. Olè, grazie mille a Francesco Facchinetti e adesso torna a trovarci un amico! Lui che ci dà consigli su come impiegare il tempo a casa, perché il tempo vola! Roberto Lipari, applauso! Bentornati alla rubrica che vi insegna come occupare il tempo a casa, perché a casa il tempo vola. Un'attività molto interessante è per esempio quella che sto facendo io, che è contare i soprammobili di mia madre. A casa mia sono 382. Una volta finito di contare i soprammobili, poteste passare, come ho fatto io, a contare i centrini, che sono un numero inferiore statisticamente. Queste cose le ho scoperte qua a casa, perché a casa il tempo vola. E infine, l'ultima cosa che ho fatto io, per esempio, è stato contare di quanti centimetri sono cresciuti i miei coglioni. È arrivato il momento di presentare loro, corpo di ballo ufficiale dell'Io resto a casa show, Ce li invidiano da tutto il mondo! Alessandra Tripoli e Luca Urso! Applausi! Sì, eccomi, sono tornata adesso in diretta da Hong Kong, sembra una barzelletta, ma è la verità. Comunque, per la quarta puntata di Io resto a casa show, che ne dite di fare un po' di esercizio fisico, magari accompagnato da un po' di musica? I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys and see me holding up my middle finger. Signori, ci siamo! È arrivato il suo momento. L'ospite fisso dell'Io resto a casa show, Eva Tana! Vieni Eva, ciao a tutti carissime quante monoso. Perfetto, E allora- oggi sono un poco triste. È un poco triste. Che è successo, Eva? Dici? E perché oggi è venuto un mio amante a casa e lui mi voleva baciare e io ho detto prima devo disinfettare bocca. Vabbè, non lo dovreste fare, però vabbè, cosa se gli hai fatto mettere? Colluttorio, si è lavato i denti, che ha fatto? No, io ho fatto bere una bottiglietta da mucchina. Ma come? Ma gli hai fatto bere una bottiglietta da mucchina? E lui che fa? E adesso cacca disinfettato. No! Risotto te ne Eva. Veramente, vai, vattene a casa! Mi rivado in quarantena. No, veramente. Signore e signori, una novità. Fabio Agnello! Guardate, a me mi secca pure sciupare fiato. Io dico soltanto una cosa. C'è la gente che si lamenta, non si può uscire, bisogna stare a casa. E quando ci ricapita? Minchia, è il sogno della mia vita, stare tutto il giorno a letto senza fare niente, senza muovere un dito,
senza... respirando, soltanto respirando. Minchia, la gente si lamenta pure. Bah, mi si devo parlare, va? Ragazzi, è arrivato il momento della nostra meravigliosa cantautrice siciliana. Solo che prima erano in 2, poi sono diventati 4, stasera sono diventati 8! Giulia May! Giulia May, applauso! Arriverò su una 600 tutta rotta, con una rosa appiccicata sulla porta, e questo brutto sogno presto finirà. Ci potremo riabbracciare, un'altra estate tornerà. E se da un lato abbiamo una grande cantautrice, dall'altro ne abbiamo uno che quantomeno ci prova. Signore e signori, è lui, l'uomo della sigla, Fabio Racuglia! Io credo in te! Resta a casa, ci troviamo il passatempo. Tanto fuori piove, diluvia e tiravento. E va bene, chiudiamo in bellezza, torniamo a Milano. Dal nostro amico napoletano, Signore e signori, Francesco Arienzo! Ciao ragazzi, scusate se ieri non mi sono fatto sentire, ma onestamente mi sono riposato un po'. Sono giornate molto impegnative. Io sono passato dal preoccuparmi di non avere niente da fare durante la quarantena a non avere più un attimo di tempo. Ci sta lo streaming video che ti regala abbonamento, qualsiasi piattaforma ti regala l'abbonamento e puoi vedere qualsiasi cosa. C'è la musica gratis, i libri gratis, i musei gratis, i video aperitivi con gli amici e le videochiamate con la famiglia. Occupa pure un po' di tempo a preoccuparti. Insomma, sta quarantena è diventato un lavoro. Ciao amici! E allora, grazie signori, mille ragazzi, è finita questa quarta puntata di Io Resto a Casa Show. ci rivediamo, noi torniamo qui la prossima settimana. Continuateci a seguire, rimanete connessi, i soldi spicci in Io Resto a Casa Show. Grazie! Resto a Casa Show. Io resto a casa show e mi divertirò, sarà un piacere essere asociale. Io resto a casa show e mi rilasserò finché non tornerà tutto normale.